il circo l'uomo in cui si può esprimere soltanto una grande frase la frase che esprime tutto quello che il suo lavoro dicendo che il suono più bello che ci possa essere quello del sorriso di un bambino tu che sei clown da oramai nel circo da sette generazioni per te cosa vuol dire essere un clown ma è ti ringraziamo a